Capitolo 14 ragazzi, crociera movimentata E già il fatto che sia movimentata A casa mia Un promette bene Vabbè giochiamocela che vi devo dire Sali sto arrivando Sali sto arrivando ma io sali non mi ha visto Ok e Cominciamo bene via Già quando la musica si fa così Non mi piace Comunque ponte superiore Vediamo mentre qua dentro Sembra la palestra Aspetta Ecco il modo per arrivare al ponte superiore Sulla corda Non mi direi che spunta fuori qualcuno proprio adesso Possiamo schippare un livello Il che a me non dispiacerebbe Appunto non schippiamo Schippiamo il livello però C'è qualcosa qua sopra che può interessarci Magari anche un'arma lunga Pesante Chiamatela come volete Io dico arma lunga perché gioco un botto a Assassin's Creed Lo so che È il termine Sbagliato Che arma lunga sulle armi bianche Però ragazzi Comprendetemi Perché un giocatore di Assassin's Creed Difficilmente abbandona i propri termini Con cui è cresciuto E vabbè andiamo avanti E intanto Due ponti ce li siamo già scalati No Ok t'ho visto Vieni qua Vabbè bello ammazzarti di spalle dopo Vieni qui Vieni qui Visto la pompa Quanti Eh sei colpi No E poi sti bastardi I colpi ce li hanno infiniti Io mica Ti piacerebbe Andare sempre di suo piatto E di suo bicchiere Ok bannatemi dopo questa per favore Credo che ci sia da rampicarsi sui container Sì Ma magari facendo anche un pochino d'attenzione Lui è di spalle Quindi è facilmente abbattibile Salvo movimenti C'ha Sia le munizioni Che La granata A me va bene E qua vedo delle armi in terra Bene ma male Perché Oddio Che la situazione adesso Non si fa seria Di più Vabbè abbiamo appurato già Gli uncharted precedenti Che più di 75 colpi La pistola non ce li ha Vabbè dai che è una sfiga questa Fuori Oh chi è quello che è sparata laggiù Oh Un attimo Un attimo Un attimo Un attimo Un attimo Un attimo Che devo tenere A bada due Uno dalla parte O dall'altra No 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 Via Qua ti piglio meglio Oh cazzo Ma pensavi eh Pelatone Pensavi Oh no Fammi la tirata secca E muori Così Munizioni non me le lasci No perché sei cattivo Ok Ok ci siamo Oh merda Ascoliti Un attimo Un attimo Fortunatamente è rimasto là Ma io come cazzo Lo abbatto uno così Questa lo pigli? Sì In gulo la piglio io Aspetta Via Questo qua Resiste a qualsiasi Tipo di arma Come cazzo Faccio io? Raga Aiuto Dov'è? La bestia Dov'è? Via Bomba Libera tutti E ciao Scappa Te chi sei? Aspetta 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 Che mi ha dato Un'arma potentissima Vabbè Tu ti becchi Vedetta Me lo becco io Vabbè Ti becchi la pistola? Sì Col cazzo Che mi becco la pistola Ok Ok Vai Lì sotto Riparati Cazzo Muori? È morto Raga È morto Ok Minchia come l'ho preso Perfetto Hai bisogno della mia No No Ho bisogno di un cazzo Io adesso Ma che c'è? Un altro? No Io lo penso E spero di no Fucile a canne e mozze Tanto questo abbiamo mollato lì So dove l'ho messo Vieni qua coglionazzo Vieni Anche se Ops Volevi eh Aspetta che te Poi mori tranquillamente Così Va bene Dunque Le armi Sanno cominciando ad avere Un'efficienza Molto superiore Rispetto a prima Ma c'è rimasto Qualcun altro? No Andiamo dentro Che di acqua Ne abbiamo presa Anco troppa Portate il prigioniero Nella stiva No Non ci tengo Non ci tengo Anzi mi piacebbe proprio Fare una bella notata in piscina A ver Prendiamo le nostre armi Primordiali No Oh No No Sti armi Primordiali Oh Marco solo E' un'ironia a Marco Polo No eh Eh no eh Che brutto Muniz Muniz E non andrea In la tana del lupo Sai? Appunto Diavolo Ok Proviamo a farlo in silenzio In silenzio? Non lo faremo in silenzio Te lo dico io Però tanto cominciare da lui Non è male come cosa Pistola di precisione E' perfetta Qua non avendo una minimappa Che mi scansiona I nemici Questa è tutto più difficile Vabbè Cominciamo così Uno Di qua Due no Vai E tre Quello che non volevo che succedesse E' appena successo Fammi riprendere un secondo Giù Sono nella merda raga Sono nella merda Ricoloratemi Ricoloratemi Salta Questa è il teatro di The Last of Us Parte 2 Ok Non minchia Manco lo scalfisce Incredibile Codo E' lasciata lì Aspetta Teffa con te Provendoci Il fucile a pompa Forse è meglio Perché Passa un po' Tra un colpo e l'altro Ma qui non c'è veramente Ragazzi Arma che regga Dov'è sparito? Raga davvero Dov'è sparito? Ecco Trovato Codo Ma che arma è? Madonna Che bello Il cecchino Sì vabbè Ci manca Manca il cecchino Teco l'RPG Devi morire subito E non muore Muore Ok muore Morto Fuori 1 Fuori 2 Fuori 3 Ok Premo il cecchino Penso parzialmente risolto Che cosa vuoi Esattamente da me? Esplodi così Un altro raga Un altro Non è possibile Altri 2 Ok Sotto qua Io come cazzo Li faccio fuori Quelli lì raga Ok 6 colpi Buono Ok No sei Sei stronzo Sei infinitamente Stronzo Ok C'è rimasto Uno Buono Testa Forza Ucili a canne mozze Paranove Problema è che c'è rimasto qualcuno Sopra adesso E non è da sottovalutare la cosa Anche perché ho fatto Fuori parecchie munizioni No Laterali vengono raga Laterali Ah Granatiere Trofeo Tutti e tre li ha fatti fuori Godo Qua c'era anche un hammer Che io però quasi quasi raccolgo Si sa mai Io l'hammer lo raccolgo E l'hammer lo raccolgo però Vorrei anche sapere dove poter andare Se mi hanno aperto questa strada Un motivo ci sarà Devo scendere nella stiva Per trovare sale Cioè siamo saliti fin qui E adesso ce la scende di nuovo Fantastico Vaffanculo Come lo tolgo di lì Quello Seriamente come lo tolgo di Vieni qua A parte penso sia solo Vieni qui E muori Ok Deve essere già di qua Dimmi che siamo arrivati in stiva Ti prego Ti prego Per favore Ok dovremmo essere Eccolo là Eccolo lì Sicuramente non è solo Ma me lo sento Che non è solo Hai avuto di girare dall'altra parte Però vabbè Fa un po' come ti pare Allora Scendi giù Sali Dai da me Sali Poi Lo riconosci dalla maglietta color pesca Sali Secondo me è un manichino Sapevo Non è qui Merda Nada Mi hai già dato troppi problemi Ma è il momento Di chiudere la questione Non l'hai mai avuto Non l'hai mai avuto Vero? Certo che no Ho mentito Ricordi? Sono un pirata Sì avanti bello Ridi pure Non l'hai ammazzato Non l'hai ammazzato Talbo Se vuoi ammazza lui Scappiamo? Capitolo 15 Nuota O affonda Grazie a tutti.